Tutto pronto appena cominciato il match da ragazzi dei Los Blancos e gli Assort Vediamo questo match che emozioni ce ne ganerà subito Pronti via il vantaggio dei Los Blancos con Capitano Sì l'ho capito, l'ho capito Fatti Capanna Ancora Merigio e provo il tocco sotto Il vantaggio degli Assort 1-1 Hai ammonito buoni sconti Maglia intercetta, provo ad andare Maglia incrocia, Oriani Super intervento il suo Super intervento il suo Occhio a Capitano, il suo sinistro deve azione Palla che termina fuori Mamma mia Capitano Il legno che trema ancora Ancora in verticale palla per Capitano Prova a riscattarsi ancora Capitano Destro, destro, sinistro Capitano Che gol di Capitano Il vantaggio dei Los Blancos 2-1 Capitano È netta, è netta È chi sta guardando da lei Favere manco o cazzo È chi lo ha sempre chiesto Oh, c'è contro il vede Ancora Capitano Per la tripletta Capitano Palla fuori Capitano La tira in campo Capitano Oriani Non può nulla Aveva tirato troppo forte Da distanza ravvicinata Tripletta Di Capitano 3-1 Mi sapete Ti facesse piacere Questo è l'unico caso in cui vai Interrogativa negativa Fammi sapere se tendrebbe di scendere Temusco Angolo Capitano Maglia Ancora Maglia Sinistro-destro Maglia Fermato Musco Che chiusura Capitano Un forte capitano Sarà non è mai videato Maglia palla per Capitano Questa squadra Sembra il nome di questa città Maglia Capitano Del Porto Del Porto Allinoro Prova ad andare allinoro Ancora allinoro Assis per Maglia Senso unico a questa gara Dello Sblancos 4-1 Allinaire La crasi Ancora allinaire Ho fatto una crasi La buzzicozza Buzzico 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 Intanto capitano Riani Risponde presente Alle critiche Buzzico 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 Intanto capitano Riani Risponde presente Alle critiche Lucia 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 Ciao Allinaire Allinaire Palla per Il compagno Tutto solo In area di rigore Non viene marcato E allora 5-1 Attenzione Anzovino Eh ma tu rallenti 3 ore Poi la guida Noi Meri Jolly Meri Jolly Sinistro Destro Meri Jolly Rossa Rossa Ora Deliberto Con deviazione Palla Si scioglata Scusa Noi Che si scioglata E Jolly Palla per Deliberto Occhio Che la possono Riaprire Deliberto La panata di Fiorese Poi Anzovino Lo va trovando Da noi Ma Perché Quattro strunti Di Antone Ma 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 Un gol Strepitoso Un gol Sinistro Va a segnare Il 6-1 Capitano Stop a carica Il sinistro A giro Capitano Valla fuori Ma C'è Sceglie A muovere Una Indra Che è Bamboo Bamboo Italiano Mericoli Mamma mia Giordano Guarda Tu sei Compa L'opera Dina Fai Tornetti Sceglie No Mi dice Niente Ma Una pista Quattro Bravi Viene Cale Meggi Davascio Palla Per Maglia Palo Quelli che Ci hanno 50 Ma Questi Vincono Troppo Però Ogni volta I carichi Tabellini 50 0 No Sono No Allora Sai Chi sono Anche Davascio Non ci Credo Ho messo Pure La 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 Maglia Ma Comunque Mi pare Strano Control Chi è Giuliano Giuliano La Costa Capitano Poker Di Capitano Partita La Ripresa Se tra Uno Veri Los Blancos Contro Gli Assord Vediamo Questa Ripresa Che Emozione Ma Mia Capitano Quest'oggi In Transagonistica Sembra Giusto Si Scandà Vuoi Maretti Ti volevo Dire Che Ho Corso Gianno Detto E Praticamente Oriani Non Può Nulla I Gold Davascio 8 A 1 Allinaire Juventino Capitano In mezzo Per Maglia Capitano 9 a 1 Mamma mia Che partita Parte di Capitano No Cherella Avete Perso Con Brando Fishman Maglia Abbiamo perso Solo Contro I Canche Avato Di Che Comaglia Doppia Cifra 10 A 1 Capitano Batti e Ribatti Capitano Mette a terra Il portiere Ancora Capitano Adesso Il sinistro Gli fa ballare La samba Capitano Capitano Maglia Invece Di segnare Spazza Poi Il mister Ancora Capitano Capitano Alta Capitano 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 Do you think ItDix Un'unere In Estana Sam Vite You Usfi Poi non sto dicendo tu, sto dicendo in generale c'è un'altra cosa, non c'è trovata l'uomo e c'è un'altra cosa sta venendo, lo sono andato a chiamare perché non ho capito perché e finisce qui con la vittoria 12 a 2